Siamo ancora con Stefano Antoniolli, chef a Kiev, chef di Roncade. Come è andata la notte e come sta andando oggi? Oggi la notte, stamattina presto si sono sentite 2 esplosioni a distanza di un'oretta, poi lungo il giorno si sono sentite altre 2 esplosioni qua non lontano, si sentiva. Io dall'interno del ristorante non ho sentito, i ragazzi che sono andati fuori a fumare un attimino hanno detto che è stato 2 belle botte e non molto, si sentiva che non era molto lontano da qui. Quindi hai iniziato a bombardare anche nel tuo quartiere, al centro di No, Kiev, no, o no? da lontano, no? Il centro no, ancora come era ieri, la stessa situazione, siamo lineari con la situazione di ieri, insomma. È la prima volta che avete sentito dei bombardamenti così violenti, No, vicini? no, ci sono stati altre volte, praticamente quasi tutti i giorni ce n'è una o due. Ok. I primi giorni era parecchio più pesante il discorso. Davi che il ragazzo che ti aiuta con le consegne non è venuto perché avevano bombardato il suo quartiere. Oggi è tornato, è riuscito. Oggi non è riuscito e sono aumentati la pressione anche oggi sui block post, quindi anche lui con la macchina fa fatica a girare ancora un attimo. È venuto qua, ha preso 2 cose, le ha portate via, ma era praticamente con degli amici poliziotti, se non ce li hai te non giri così liberamente, e hanno preso su qualcosa e hanno portato via. Quindi come funziona? Lui esce di casa appunto con dei poliziotti che lo scortano e No, cercano non è una scorta, sono amici, quindi salta dentro in macchina la polizia, ha preso su quello che serviva un attimino e l'ha portato via, insomma, ecco. Hanno fatto un piacere più che altro anche la polizia che qua di turno fa questo piacere, insomma, ecco. Quindi in base a quello che mi hai detto, l'escalation, no, della violenza che si temeva, questo aumento effettivamente lo state vedendo anche voi concretamente? Ma diciamo che è sempre stata così, dai, più o meno, cioè l'escalation, adesso quando parlerà di escalation cominceranno a battere molto più pesantemente. Adesso stanno, secondo me, stanno inquadrando gli obiettivi un po' militari, quelli un po' strategici e anche gli obiettivi civili strategici e stanno sparando proprio chirurgicamente, secondo me, su quegli obiettivi là. Poi ci sono anche sui civili, certo che c'è stato, come l'altra volta sono andati a toccare delle case che quindi è anche quindi la popolazione civile. Quindi. Tu conosci qualche famiglia la cui casa appunto è stata bombardata? Guarda, per fortuna no, tutti i conoscenti, amici per adesso sono tutti interi, per fortuna. Dove sono i tuoi amici adesso, i tuoi parenti? Ora, amici, conoscenti ne ho tantissimi, tra clienti e ragazzi che lavorano con me, amicizie da 20 anni che sono qua, puoi immaginare, ce n'è un po' dappertutto, in tutta l'Ucraina, da Odessa a Kiev, da Odessa a Cerniga, che è il coso più alto di là, a più a nord, la città più a nord, la città più a sud, dal Donbass, Kharkov, a Leopoli, ce ne ho tantissimi, per fortuna per adesso sto sentendo solo che tantissimi si sono arruolati, civili si sono arruolati per dare una mano appunto all'esercito e tutte queste cose, spero che non succeda niente, spero che se la cavino abbastanza bene e spero di rivederli e risentirli tutti poi finito sto casino che è nato qua una Tu hai settimana. mai pensato di arruolarti? Ma sei matta? Io sono pacifista, per adesso sono per la pace, sono per il servizio civile, aiuto come posso i civili, aiuto come posso i bisognosi e aiuto come posso il ristorante perché sono l'unico che ha accesso al ristorante, tranne le guardie che sono sempre qua, sono già qua da 8 giorni di fila. E appunto devo dare sostegno un po' anche a loro perché anche loro sono qua da 8 giorni, non sono mai usciti, non sono mai andati a casa perché anche non possono andare a casa. Allora facciamo questo appunto servizio civile. Da oggi abbiamo messo a posto il ristorante, tutte le vetrate le stiamo coprendo con i teloni neri per oscurare un po' quello che è l'interno, per tenere un po' all'oscuro diciamo da fuori, che non vedano, che non abbiano come si dice, quando vedo all'interno del ristorante sai un po' di Sì, che no. sablasco,
Che non vedano chi c'è dentro, quanti siete. Che magari rompono un vetro, vengono dentro e così, quindi stiamo un po' mettendo su, diciamo, tutte questi teli neri, stiamo tutto riparando, diciamo, da ogni possibile, tra virgolette, attacco, no? Sì. Questa voglia magari di entrare, perché nel ristorante si sa che ci sono beni alimentari e beni alcolici e così, bene o male si sa, insomma, quelle cose là, e che non venga attaccato, quindi stiamo facendo un po' di, diciamo... Ma quanti siete lì dentro al ristorante? Siamo io, mio figlio e appunto le 2 guardie. Una guardia deve stare ai monitor in ogni caso, vedere cosa succede nel perimetro avanti e indietro, l'altra ci dà una mano appunto a fare queste, a scoccettare, a mettere tutti questi teli tipo per coprire tutte le vetrate, perché abbiamo un ristorante abbastanza a vetrata, diciamo. Ma se doveste sentire le sirene, come fareste? Perché tu mi dicevi che di solito tu ti rifugi a casa tua, no? Che ci sono Sì, qua in ristorante abbiamo anche qua un seminterrato bello, è una casa vecchia dell'Unione Sovietica che l'hanno fatta molto bene, c'è un bello strato di come cemento. moltissimi edifici, no, in Ucraina che hanno Sì. Va bene, Stefano, ti ringrazio moltissimo anche oggi. Ciao Laura, dai, tanti auguri, ciao, ci vediamo. Ciao Stefano.